Dentro l'alto mare. La piazza è un eco di luce al mattino, trasparenza di lino su tavola imbandita. Rintocchi di campane scuotono il consueto, come calici di vino capovolti, a versar rosse profondità in questi occhi abbagliati dalla nostalgia dei distratti. Le voci della pischeria trasportano picchi di lame a fender tonni ancora argentei di mare e passi sull'avico lastricato, rosso di spada, invaso a pelle dai flussi della Menano, dalla gola delle ginestre, i sogni dell'allodola, impigliati, non han perso memoria. Son tutti lì, nessuno è andato altrove. C'è bisogno di un cuore di nuvola per guardare negli occhi chi tace, e l'ultimo anziano ancor si commuove per l'annegato. Così, tutto un sudario di fame, intreccio di respiri come vimini e canapa a formar ceste di pane necessario. Qui giunsi in compagnia di un tempo disfatto, quello che tende le braccia a ogni vuoto di palco. Oggi l'orizzonte è vedetta di vela al vento, attesa che non distingui fino a che punto scompaia o si presenti color pastello in un finire di marzo a sfumarti con le dita tra cielo e mare. Isola affaticata, come seme, son disteso nello scafo, lì dove si abbattono le forze burrascose dello stretto, nei gorghi di ben poca cosa risorgo, meno di niente, questo mio stare in ogni vita, come sterpaglia di muretto scalcinato.